Buongiorno e benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo subito i titoli. Totò Cuffaro al centro dell'inchiesta su un comitato d'affari, si dimette da segretario nazionale della Democrazia Cristiana. Dalle carte emerge l'ossessione di essere intercettato, ombre sui fondi per la protezione civile regionale. Intanto anche la segretaria del PD, Elly Schlein, chiede le dimissioni di Schifani. A Capizzi nel Messinese una fiaccolata per non dimenticare Peppe, il 16enne ucciso per errore sabato scorso. Il sindaco: dobbiamo reagire con forza. Il Black Friday della droga a Siracusa, un gruppo di spacciatori proponeva offerte e consegne a domicilio, 3 arresti, a Palermo 26 denunciati. Turni di lavoro massacranti in ambienti troppo caldi, fu ucciso da un colpo di calore l'operaio di Giarre in servizio su una nave da crociera, lo ha stabilito l'ultima consulenza del medico legale. Appaltati i cantieri per riqualificare la zona industriale di Catania, tra gli interventi la messa in sicurezza del ponte sull'8ª strada. Pettine e passione per i cani. Sul podio dei migliori toelettatori c'è anche il modicano Alessandro, premiato per il risultato con lo schnauzer gigante Ethan. Calcio, il Palermo in campo oggi pomeriggio al Menti contro la Juve Stabia, il Catania domani gioca in casa con l'Altamura. Caturano sin dal primo minuto, il suo momento arriverà presto, ha detto Toscano. E pochi minuti fa Totò Cuffaro, al centro dell'inchiesta su un comitato d'affari che pilotava appalti e nomine, si è dimesso da segretario nazionale della DC. In una nota ringrazia tutti coloro che hanno condiviso il suo percorso di impegno e servizio al partito. Intanto dalle carte dell'inchiesta emerge la sua vera e propria ossessione per le intercettazioni. A tutti gli ospiti raccomandava di spegnere il telefono. Sentiamo Marco Gullà. È a casa che Totò Cuffaro riceveva deputati, imprenditori e amici fidati, però una raccomandazione per tutti: spegnere i telefoni per evitare di essere ascoltati dagli investigatori. Un'ossessione, quella dell'ex governatore siciliano, precauzioni assolute che in realtà non sono servite a nulla, visto che i carabinieri del Ross avevano già installato in casa le microspie che hanno registrato ogni parola, soprattutto nello studio dove l'ex presidente teneva le conversazioni riservate. Nell'androne del palazzo gli investigatori avevano piazzato inoltre le telecamere nascoste che hanno svelato gli appuntamenti di Cuffaro senza che lui se ne accorgesse. Carmè, posa il telefono, vai a metterlo là dentro, diceva Cuffaro, rivolto a Carmelo Pace, deputato regionale della DC e suo uomo di fiducia. Incontri che avvenivano anche al bar sempre più frequentemente. Temeva di essere intercettato dovunque, anche in auto. Aveva infatti chiesto ad un amico fidato di bonificare la Mercedes. Dalla sanità all'agricoltura, tutti i settori in cui il leader dello scudo cruciato agiva da governatore ombra, interessi su ogni settore plastificati tramite le intercettazioni. L'inchiesta della Procura di Palermo fotografa il potere dell'ex governatore, i magistrati lo definiscono un attualissimo potere di influenza e di ingerenza nella gestione strategica dei posti di maggiore responsabilità nel mondo della sanità regionale, ma interessi anche nella protezione civile, la stessa finita nell'occhio del ciclone, nonostante il dirigente Salvo Cocina non si è indagato. Il quadro che emerge dalle registrazioni in cui Cuffaro fa riferimento a somme di denaro da corrispondere allo stesso Cocina getta pesanti ombre sul capo della protezione civile. E la decisione della giunta Schifani di silurare i dirigenti coinvolti nell'inchiesta sugli appalti non basta a placare le tensioni. Da Roma anche il segretario del PD, Elly Schlein, chiede le dimissioni di Schifani. Maglio Viola. Continua la bufera politica in Sicilia nata dall'inchiesta della Procura di Palermo su presunti appalti truccati che ha coinvolto l'ex presidente della regione Totò Cuffaro. Martedì l'Ars terrà una seduta in realtà già prevista, durante la quale il presidente della Commissione regionale antimafia, Antonello Cracolici, presenterà la relazione conclusiva dell'indagine della Commissione sullo stato di lotta alla mafia e alla corruzione in Sicilia. In aula ci saranno i 9 prefetti e il commissario dello Stato. Le opposizioni però chiedono una seduta dedicata a un vero e proprio dibattito di natura politica in cui il governo si assuma le proprie responsabilità. Attacca da Roma il segretario nazionale del PD, Elly Schlein, che parla di una Sicilia tenuta in ostaggio del centrodestra e chiede le dimissioni di Schifani. Ieri sera la dirigenza del PD siciliano è scesa in piazza per protestare davanti l'assessorato alla famiglia, dove il segretario dell'assessore era il collaboratore principale di Cuffaro, Vito Raso. Al PD non bastano le decisioni della giunta di governo che ha silurato i dirigenti fin qui coinvolti nell'inchiesta, come dice la presidente Cleo Licalzi. Oggi queste decisioni della giunta
giunta non ci soddisfano minimamente, e vogliamo un passo indietro da parte di chi ha la regia politica della regione e quindi del suo presidente. Il PD oggi continua le sue proteste itineranti per l'isola, oggi davanti alle strutture sanitarie di Siracusa, Ragusa e Agrigento, nei prossimi giorni in tutte le altre città. E intanto l'inchiesta sbarca anche al comune di Palermo, toccato anche se solo di striscio dalle intercettazioni, e anche a Palazzo Comitini le opposizioni chiedono chiarezza in una seduta straordinaria del Consiglio Comunale e di quello metropolitano su appalti e opere pubbliche. Ieri sera a Capizzi, in provincia di Messina, fiaccolata per ricordare Peppe, il 16enne ucciso per errore sabato scorso. Francesco Triolo. 1 migliaio di persone, centinaia di fiaccole accese, strette tra le mani di giovani, famiglie, amici, cittadini comuni. Capizzi non dimentica Giuseppe Di Dio, il 16enne ucciso per errore sabato scorso in piazza, e ieri sera erano in tantissimi anche da altri centri della zona alla fiaccolata che si è snodata per le vie del piccolo paese dei Nebrodi per ricordare Peppe. Il corteo ha transitato anche da via Roma, proprio di fronte al bar dove il giovane è stato raggiunto dal colpo di pistola. Le parole di Don Antonio Cipriano. Speranza. Fa che la luce di queste fiaccole non si spenga in questa notte, ma continui a brillare nei nostri cuori come impegno di amore e di memoria. Un dolore di tutti, condiviso con i genitori, il fratello Emanuele, gli amici, i compagni di scuola, cartelli e ricordi di Peppe, nessuna pietà per chi ha spento la sua luce, giustizia per Giuseppe, recitavano alcuni. Il fiume silenzioso attraversa il paese fino al santuario di San Giacomo, dove il sindaco di Capizzi ha lanciato un nuovo appello affinché venga garantita più sicurezza ai cittadini. Dobbiamo evitare, dobbiamo reagire con forza, e quando capiamo che qualcosa non va, dobbiamo aprirci e parlare con chi non doveva. La foto di Giuseppe tra le mani della madre, in prima fila, dietro un paese, una chiesa gremita per piangere ancora una volta, ma anche per testimoniare che Peppe non sarà dimenticato. Vendevano la droga riservando promozioni e offerte per i clienti dal Black Friday alla consegna a domicilio. Fermati a Siracusa 3 spacciatori. Francesco Aloi. Avevano pensato a tutto, dalla consegna a domicilio alle offerte del Black Friday, prendi 3, paghi 2. Gli spacciatori di via Santi Amato a Siracusa ce la mettevano tutta per invogliare all'acquisto di droga, un'attività a cui però la squadra mobile ha messo fine. Sono 3 gli uomini arrestati, di 21, 24 e 37 anni, tutti colti in flagranza mentre stavano per vendere le dosi, 190 quelle sequestrate tra cocaina e crack e 10 di hashish, tutte già preconfezionate. I poliziotti hanno trovato anche una pistola a gas, una balestra e più di 1.000 euro. Ma la droga non ha confini, lo spaccio arriva anche nei piccoli centri, come nelle Madonie. In 26 a Petralia Sottana, nel Palermitano, devono rispondere a vario titolo di detenzione, cessione e spaccio di sostanze stupefacenti. L'operazione dei carabinieri, coordinata dalla Procura di Termini Imerese, era partita nel 2019, quando un extracomunitario fu trovato con alcune dosi di eroina, nascoste in un sacchetto di semolino. Arrestati a Marsala 2 fratelli accusati di aver dato fuoco a ottobre scorso alla pescheria Crimi nel centrale mercato ittico della città. I 2, dopo aver riempito una bottiglia di benzina, sono andati in bicicletta in Piazza del Popolo, dove appunto hanno appiccato le fiamme al bancone del pesce, incuranti fra l'altro di essere vicino ad abitazioni e anche ad alcune bombole del gas. Fu un colpo di calore a provocare la morte di Alfio Torrisi, l'operaio morto 2 anni dopo ore di lavoro sotto il sole sulla nave da crociera alle Bahamas. A stabilirlo la perizia medico-legale chiesta dalla famiglia. Giusy Lazzara.
Non si è mai arresa in questi 2 anni Giusy Cundari, la moglie di Alfio Torrisi, l'operaio di Giarre nel Catanese, morto mentre era al lavoro sulla nave da crociera alle Bahamas. Lunghe ore sotto il sole, impegnato come falegname, gli sono state fatali. Lo ha confermato l'ultima consulenza medico-legale, che parla di un colpo di calore che provocò un'embolia polmonare e un infarto multiorgano. Ma al dramma si aggiunse anche la macabra scoperta quando la salma era rientrata a casa, svuotata dagli organi e riempita di segatura. Lo aveva scoperto il medico legale, da qui la denuncia alla procura dei familiari e l'avvio dell'inchiesta con l'iscrizione nel registro degli indagati per omicidio colposo del titolare della ditta per la quale lavorava Torrisi e del comandante della nave. Turni di lavoro massacranti, anche di 14-16 ore, denuncia illegale della famiglia. Arriva alle Bahamas, si mette subito al lavoro sotto il sole cocente con un indice di umidità altissimo, praticamente schiatta, e se l'imprenditore va lì per guadagnare qualcosa, i suoi operai perdono la vita. Questo è inammissibile. I familiari continueranno a chiedere giustizia per accertare le responsabilità di questa ennesima morte sul lavoro. 50 milioni di euro per la zona industriale di Catania e cantieri aperti tra meno di un mese. Sentiamo Tonino De Mana. Appalti per 50 milioni di euro e primi cantieri tra meno di un mese. È il momento della svolta per la zona industriale di Catania, che dopo decenni di immobilismo è destinataria di massicci investimenti per migliorare sicurezza stradale e decoro urbano. Non sarà abbattuto, ma sarà oggetto di un intervento di manutenzione il ponte sull'8ª strada, che versa in condizioni a dir poco disastrose, con infiltrazioni d'acqua, lo vedete, che stanno mettendo a rischio la stabilità della struttura. Il famigerato ponte dell'8ª strada sarà anch'esso oggetto di intervento, probabilmente un intervento di consolidamento, non di abbattimento per come noi in passato abbiamo chiesto, ma è qualcosa, perché comunque sia già consolidarlo, ristrutturarlo vuol dire renderlo più agibile, renderlo sicuro, e ovviamente non si avrà più paura nel percorrerlo e attraversarlo. Centinaia le imprese che assicurano migliaia di posti di lavoro, mezzi grandi e piccoli che si spostano in una zona disastrata, in molti tratti al buio e spesso trasformata in enormi acquitrini dove è impossibile persino transitare. Investimenti strategici per restituire dignità e funzionalità in un'area che accoglie il cuore produttivo di Catania. Questo permetterà chiaramente alle migliaia di lavoratrici e lavoratori che frequentano l'area industriale di poter andare finalmente presso la loro sede lavorativa in sicurezza. Questi finanziamenti sono importanti perché rendono appetibile la zona industriale. E ovviamente questo porterebbe anche sviluppo, occupazione, che per la città etnea sarebbe un toccasana. Sappiamo che la disoccupazione, soprattutto quella giovanile, è a livelli in percentuale altissimi, quindi nuovi insediamenti sicuramente sarebbero ossigeno per la città etnea. L'intervento è il risultato di una programmazione condivisa tra Governo nazionale, Regione siciliana e Comune di Catania. La consegna dei lavori è prevista entro il 2027. È il sistema Cuffaro di cui abbiamo parlato in apertura, ma soprattutto le carte dell'inchiesta e le ripercussioni politiche del nuovo scandalo che si è abbattuto sulla regione siciliana saranno i temi al centro della nuova puntata de Il Punto. L'approfondimento condotto da Luca Ciliberti, che ci ha raggiunto qua in studio. Luca, sempre nuovi dettagli emergono da queste carte. Emergono nuovi dettagli, nuove relazioni, o meglio si definiscono queste relazioni. Cercheremo di capire appunto attraverso le carte dell'inchiesta che cosa sta succedendo, che cosa è successo e che prospettive ci sono, perché insomma lo scenario sembra allargarsi anche ad altre storie che racconteremo ovviamente all'interno della trasmissione. Cercheremo di capire anche dal punto di vista politico che cosa succede. Ci sarà con noi Cuffaro si è dimesso, tra l'altro. Cuffaro si è dimesso appena adesso, però questo diciamo impatta ovviamente con anche l'equilibrio che c'è in questo momento all'Assemblea regionale siciliana. Lo faremo con il segretario del Partito Democratico, segretario regionale del Partito Democratico Antonio Barbagallo, che dal punto di vista delle opposizioni ci dirà qual è l'organizzazione. Appunto ci sarà con noi il deputato di Forza Italia, deputato regionale di Forza Italia Nicola D'Agostino, e poi avremo in un'altra parte della trasmissione un ospite che ha fatto e che comunque ogni volta che appare fa discutere, il deputato Manlio Messina, ex Fratelli d'Italia, adesso al gruppo misto alla Camera, che racconterà la sua verità sul partito, sulla Sicilia, sugli scandali, insomma tutto quello che abbiamo letto ovviamente sui giornali, poi tanti giornalisti, insomma puntata come sempre ricca.
E quindi appuntamento dopo il TG alle 14.30 su Telecolor e domani alle 14 su Antenna Sicilia. Grazie Luca, ci fermiamo, c'è una pausa e poi torniamo con altre notizie. Scoperto nelle campagne di Taormina un canile lager. 31 cani di piccola taglia tra barboncini, maltesi e spitz erano tenuti in pessime condizioni, circondati da rifiuti, escrementi e topi morti. Patrick Battipaglia, coordinatore regionale del Partito Animalista Italiano, che con l'ENPA ha chiesto l'intervento, ha presentato denuncia in procura e si costituirà parte civile. Restiamo in tema, ma di tutt'altro genere, perché con forbici, pettine, passione porta sul podio la professionalità e l'amore per gli animali. Parliamo del toelettatore modicano Alessandro Celeste, che ha conquistato il podio in una delle gare internazionali più importanti del settore. Veronica Barbarino. L'eccellenza della toelettatura professionale siciliana si afferma a livello nazionale. Il toelettatore modicano Alessandro Celeste conquista il podio al Romeo Grooming 2025 a colpi di forbici e stripping. La competizione tra le più importanti gare internazionali di toelettatura a scopo benefico ha visto la partecipazione per la categoria stripping libera di 14 professionisti provenienti da tutta Italia e Alessandro, con il suo lavoro di precisione sullo schnauzer gigante Ethan, ha ottenuto il prestigioso terzo posto. Lo stripping è una tecnica che viene utilizzata su alcune tipologie di cani che presentano il pelo duro. Ad esempio Jack Russell, bassotto tedesco a pelo duro, Schnauzer, e presentano un mantello che ha la necessità di essere rinnovato. Ormai è una tecnica poco diffusa perché richiede anni di pratica, richiede una profonda conoscenza del mantello, delle linee e della tecnica. Una disciplina quindi che richiede la massima esperienza e bravura. Dietro questo successo infatti anni di esperienza, tanta passione e un pensiero chiaro. La vera bellezza nasce dal rispetto e dal benessere dell'animale, perché un cane felice è il miglior premio di tutti. Ci fermiamo, c'è una pausa e poi torniamo con una ricca pagina sportiva, perché il Palermo va in campo oggi al Menti, mentre il Catania domani aspetta l'Altamura. Tra poco. Siamo al calcio, il Palermo in campo oggi pomeriggio al Menti contro la Juve Stabia. Inzaghi cerca la seconda vittoria consecutiva. Marco Gullà. Abbiamo bisogno di ottenere una vittoria e di ripartire ancora più forte, visto che abbiamo finito bene la scorsa partita e voglio ricominciare da dove abbiamo finito. Oggi pomeriggio al Menti contro la Juve Stabia il Palermo va alla ricerca dei 3 punti. I rosanero dovranno dimostrare definitivamente di essersi lasciati alle spalle il mini periodo negativo fatto di un punto in 3 partite, frutto anche di una sconfitta esterna che non era assolutamente messa in preventivo. La vittoria contro il Pescara ha comunque ridato entusiasmo e fiducia. È una partita per me molto importante, la squadra si è preparata bene, è un campo ostico, difficile, ma noi siamo il Palermo, veniamo da una grande vittoria, vogliamo dare continuità ai nostri risultati, voglio vedere se anche le sconfitte che ci sono state ci hanno rafforzato, per cui un bel banco di prova, ma sono convinto che la squadra è pronta e darà una grande risposta. Il Palermo oggi al Menti contro la Juve Stabia dovrebbe andare in campo così, con Joronen tra i pali, Berezischi, Bagni e Ceccaroni in difesa, Pierozzi, Palumbo, Ranocchia, Segre e Augello a centrocampo, Brunori e poi Ampalo in avanti. Start alle 17:15. Il Catania domani gioca in casa con l'Altamura, al Massimino la consueta importante cornice di pubblico, Caturano in campo sin dal primo minuto. Marco Carli. Dopo l'ottobre della rinnovata convinzione con risultati importanti e la vetta della classifica sfumata per pochissimo, il Catania vuole incominciare bene il novembre, che nei piani di Toscano deve essere di consolidamento. Se dovesse andare al meglio con l'Altamura c'è anche la prospettiva di piazzarsi in testa per una notte. A proposito, l'avversario, dice Toscano, va preso con le molle. Una squadra che ha dei principi ben definiti. E per questo questa settimana abbiamo dedicato
più tempo alle sedute video perché hanno dei principi ben definiti e tanti che devi riconoscere durante la partita. A centrocampo potrebbe essere riconfermata la coppia Quaini di Tacchio con Corbari in ballottaggio con il primo Jimenez come alternativa anche in mediana. In difesa c'è Pieraccini, Caturano pronto per scendere in campo dal primo minuto. Sasà sta lavorando bene, anche a Caserta è entrato, ha determinato nel gol, ha lavorato come doveva fare, ha dato il cambio dopo uno spezzone di partita importante a Francesco Forte che fa un lavoro straordinario. Arriverà il momento di Caturano, arriverà presto. Telecolor seguirà la partita con diretta stadio, collegamenti dal Massimino a partire dalle 14. Alla fine del match le interviste ai protagonisti. Le porte dello stadio saranno aperte alle 12. La società rossa-azzurra, come è successo negli ultimi match casalinghi, ha consigliato ai sostenitori di andare allo stadio con congruo anticipo rispetto all'orario di inizio della partita. Impegni casalinghi anche per le altre formazioni di Serie C. Sentiamo Sergio Colosi. Attacco alla zona playoff. Il Trapani, al netto del deferimento per violazioni amministrative, insegue oggi al provinciale la terza vittoria consecutiva dopo quelle contro Audace Cerignola e Crotone. Nei piani granata c'è l'alta classifica, speranze, desideri e attese che possono materializzarsi in una giornata di campionato, la 13ª, sulla carta favorevole. Il Piscerno con appena 10 punti ha anche il peggior attacco del torneo con 28 reti subite. Assenti Benedetti e Nicoli, confermato l'11 di Crotone. Siracusa Latina in programma domenica pomeriggio al De Simone si gioca nel segno di Marco Turati. La sua panchina è a rischio, 10 sconfitte in 12 giornate sono troppe per non pensare ad un cambio tecnico e la fiducia a termine del presidente Ricci sembra al capolinea. Turati conferma il 4-2-3-1, due dubbi in difesa Bonacchio-Sciapola, sulla tre quarti Gudelevicius-Frisenna. Il Latina con 14 punti nell'ultimo turno di campionato ha fermato la corsa della capolista salernitana. Al De Simone probabile contestazione di una parte della tifoseria e aria pesante dopo il KO nello spareggio salvezza contro il Giuliano. Agli azzurri servono 3 punti per rimanere agganciati al treno del penultimo posto, oggi distante 4 lunghezze. E parliamo di futsal. Stasera la Metra Catania torna in campo in un big match contro Eboli, appuntamento al Pala Catania alle 20:30. I rossazzurri, campioni d'Italia in carica, vogliono dare continuità dopo la bella vittoria contro Cosenza. Finora in campionato la Metra Catania ha un ruolino di 4 vittorie, un pareggio ed una sconfitta. Ed era l'ultima notizia, grazie per averci seguito, vi lascio adesso al punto condotto da Luca Ciliberti. A tutti un buon pomeriggio.